La raccolta io fu un mortale, eppure sì. Eppure se tu fossi stata violata, il vicino di casa maledetto, nel patato mondo di innocenza, tu, come madre baldracca del figlio di buttana, tu fossi stata come vergine immolata nel tempio nefeso, tu fossi stata violata come gazzella indifesa dal branco di lupi, tu fossi stata violata nella rutta pollaio, come una preda soggiogata dall'amico di famiglia. Tu saresti rinata tra le mie braccia di pescatore ed emozioni, incubata in un tenero affetto, oltre ogni attesa, alitata dal vento del sud che cancella le orme maledette, dei tanti ridacchi stupratori, e non potresti perdermi. Io sono vento, io sono forza, io sono crudo esempio di follia. Spingimi nei tuoi dilemmi, dilupe insoddisfatta, nessuno avrà il tuo scalpo. Modifica il tuo stato, rimuovi l'occupato, e viene il sole. Spingimi nei tuoi Spingimi nei tuoi